Vola come una farfalla, fuggi come un'ape, concentrato come il pomodoro, sai? That's got to be the best part I've ever seen So it would see C'è che non riesco a vedere in maniera adeguata affinché vi posso darti un'informazione tale da permetterti di analizzare adeguatamente la situazione e di reagire tempestivamente all'atto? Un santo progetto Mi raccomando, equipaggiati come dei mostri, coglioni, scemi, cretini, bastardi Prendiamo tutte le incatenate che dobbiamo fargli fare alla fine di Paolo Bonolis Ovvero quella del coglione Aspettate ragazzi un secondo Ok, avvio Vi ingaggiamo? Se la potete fare sapete Ma se ne sta andando ragazzi Non ingaccia te, smettete, smesso, smesso Ha tirato dritto sto qua Vado quella da Vado quella di Ok Ti pare il momento di suonare, Biokan Facciamo la corona sonora Questo è il capitane del silenzio unser città Ero il città Per ora Ero il intro Tutututuyu toituuuuu Tutututuuu Tutututuuu Bello Tutututuuu Ti serve una mano Giorgio? No, ho raffinato il mio testo Dimmi stop Ne abbiamo un altro dopo Stop, stop, stop No, no ragazzi No Perché era un tizio solo Solo ha fatto scatto il ship Ah, ok Votto scatto il ship Vabbè, niente Vabbè Che delusione